www.fey14.it Già abbiamo strangolato meno uno Là giù ce ne stava un altro Vediamo se qua nei vicinanzi sta qualcuno Eccolo Passa da qua quindi facciamo Una bella cosa Dov'è andato? Eccolo là Non ci ha visto Cazzozza quanto è un coglionino Ah Attenzione Passiamo da dietro Passiamo da dietro Vai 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 Quello ci ha visto Eh no per forza Non ci ha visto Ah no Appunto Ah porca zio Aspetta Stava scherzando Da ciacca Boom Vabbè arriviamo sulla pistola Bella Qua è rimasto qualcuno Oh Menzioni Qua che c'è sta Nisciuno La possiamo proseguire Una stecca di legno Ok Ok Ma però Guardate Joel è il primo Che non si tiene le armi nel Tipo GTA Che non si sa Da dove le tira fuori Le mette tutte In un posto sensato Strano eh Sono abbastanza Adesso Vediamo Facciamo con calma Molta calma Usciamo a sparare Ma tutti Bam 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 Ok qua Non ci si gaga Nessuno Aspetta aspetta Che ci sta Un altro Ok adesso Possiamo andare Menomale Non ci ha visti Gli stiamo tirando Una crocca Allora Vediamo Come ci sta Che miseria Non l'ho ferrato Ho sbagliato Ecco il là Preso Vieni qua Ah Fa male Vai Bam Che arriviamo Allora Le testa là Abbiamo l'altra Vistoria Che dovrebbe avere Più munizioni In effetti È già carica Non ci sta più nessuno Ah no Eccolo Vai Au Crepa Perché 200 colpi Per morire Porca troppa Non ti faccio Mamma mia Ma Mi ha corto Alla sprovvista Non pensavo Erano rimasti Altri tizi Ma Emo se Potevamo Da Ecco il lago Di pipì Andiamo Andiamo Nelle scale Vieni Vieni Ellie Ellie Parapapelli Oh Porca Zuzza Namu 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 Vai Corri Corri Stai giù Nessun Barsaglio Ripeto Nessun Barsaglio C'è un soldato Ricevuto Tieni la posizione Attenghi I posti Ricevuto Mantendo la posizione Come fai a respirare In mezzo a questa roba Non ti stavo mettendo Li hai visto No Il posto è vuoto Setaccia la zona Proviamoli Andiamocene Prima che Arrivino Dei clicker Porca miseria E lì Sta diventando Un mostro Cioè Dove ha già diventato Da un bel po' Però Vai Questo è strangolato E là c'è l'altro Eccolo che arriva Passata di qua L'abbiamolo da dietro Strano che se lo strangoliamo Sì accolteniamo che strangoliamo No Mamma mia No Noi con la maschera E' di scialla Che c'è di strano Questa è aria pura per lei A cento per cento Troveremo una soluzione Come non sai Porca prova Brava Passa per di là Oh Nuota nuota Ok Vai giù Attenzione Ok Andiamo avanti Ellie Ah Guarda qua che cosa c'è Certo Ellie che se imparavi A non andare era ancora meglio Oh La scala C'è una scala C'è una scala C'è una scala Forse possiamo usare quella Prendi la scala Aspetta Andiamo un attimo giù Ok Ok Vai Portiamo questo sotto la scala Vediamo se Così va bene Eccola qua la scala Eccola qua la scala No Vai sali sopra Oh No Niente da fare Ma se dà c'è un attimo la zona Io do sottacco Almeno si vedo meglio Sopra c'è La cosa verde Allora Qua che c'è sta No Non ci interessa Ah rocce Rocce Everywhere Allora Qua non si può passare Da di là invece Penso neanche Oh E' questo No No E' anche per di qua Si può passare Allora Dobbiamo riuscire A prendere quella Che ha Lo di scala Ciao Allì Forse ho capito Come sarelli Adesso ci ho pensato Che idiota Che sono Stavo a fare una cosa Inutile Gli anieli Che cavolo Era così facile Ho fatto una cavolata Sono andato a fare Boom Accidente E' attenzione Ti tengo Oh Ok Tiro E' giusto a scala Mo Era facile la soluzione Soltanto mi sono andato a picchiare la vita Non ce l'ho neanche pensato Ad erli Grazie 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 erli Vabbè passiamo per di qua E andiamocene via Le scale Vedo la luce La luce La luce La luce Ehi senti Riguardo a te Non so nemmeno cosa Ascolta ecco come funziona Tu non parli più di Tess Mai più Anzi facciamo che non parliamo più delle nostre storie E secondo Non parlare a nessuno della tua condizione Penseranno che sei pazza o vorranno ucciderti Infine tu fai Quello che dico Quando lo dico E' tutto chiaro? Certo Ripeti? Faccio quello che dici Bene C'è una città Qualche miglia a nord di qui Lì c'è uno che mi deve dei favori E' possibile che ci trovi un'auto Ok Dai andiamo E andiamo Sì faremo prima da questa parte Eccoci Nel mezzo della foresta Niente Solo che Non ho mai visto niente del genere Ecco Come non ho mai visto niente del genere Non ho mai camminato in un bosco E' figo E' una foresta Non è un bosco Vabbè C'è non è generale un bosco Acqua pulita Non c'è piscio da queste parti Miracolo Perché non mi riporti da Marlene? Se fosse stata in grado a Marlene Noi non ti riportiamo Non vorrei deluderti ma i tuoi amicini Non hanno mai avuto molte speranze di sopravvivere Non importa Dubito potrebbe riportarci in città Tutti ieri Fidati Vorrei anch'io che ci fosse un'altra soluzione Allora Ecco il cancello Però non si può aprire BAM Dobbiamo scavare No Non da questa parte almeno Dobbiamo aggirarla Aggiriamola Allora Delle luccele Beh Intendo luccele vere Sì le ho viste Beh Delle luccele Per un attimo mi ero distrata Oh porca miseria Affancuccio Pensavamo in qualcosa di importante Un'occhiata da sopra Non vedi Vediamo se Sto coso Tubo con forbici Mamma mia Mol devasto Ok Allora Eh Ta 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 Ah qua c'è sta nasta Perfetto Dobbiamo riuscire a portare qua sopra Allora scendiamo E prendiamo E prendiamo L'asta Ora la portiamo qua sopra La appoggiamo qua E cosa Anna ma riprende La maia che è pro Joel Eh un fai da te Un tutto fare Joel tutto fare Ok Ok E posizionamola Perfetto Ci sei allì? Sei tu Bill Dovevi incontrare In diversi posti Dove è stato qui? So che vive qui Ma No non c'era mai stato Di persona E qualcuno Meglio che sia così No Ma controllare Andiamo Eccoli laggiù Porca miseria Ci seguono ovunque C'hanno una calamita Il furgone Ha arrugginito Vediamo qua Allora passiamo per di qua Allora Ma stai attento Era un bel salto Oh Pam Ci sono coperture ovunque Io passerei per di qua Adesso C'è una porta Così dentro Vabbè Prendiamo tutto Ok Tutto ok Tu non sai fischiare Dammi un secondo Non sa fischiare Non sai fischiare Lascia le munizioni Ok Proiettili Oh qua c'è un foglio Un biglietto di pillole Ok Forbici E basta E adesso Asciamo Qua sotto C'è una bella porta blindata Insomma Tanto blindata Ne Coltello Ci serve Te lancerai una molotov Quasi Quasi Spazza Questa è la porta La porta che porta Dove stavo prima Di sicuro Non ci serve a niente Non venire qua Levate Oh Porcazzuzza Ah dobbiamo creare un coltello Ecco C'abbiamo gli oggetti Creiamolo Escono così I mostri A buffo Oh Qua seta 3 2 1 Headshot Bitch Non c'è più la capoccia Coglione Ok Abbiamo trovato Sì abbiamo craftato Prima il coltello Prima che mi scordo Quindi andiamo ad aprire la porta Vai Va bene Grande Qualcosa di utile Ok Ok Le munizioni tante ce l'abbiamo al massimo Ok adesso possiamo aprire il cancello No Aiutami a salire Non possiamo aprire il cancello Ah Aiutiamo la salire Non posso certo sollevarti Come l'apriamo Muoidi però Ok Vai Ok apri basta Nient'altro Certo Attento Vediamo Ok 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 Siamo riusciti Ad aprire la porta Riprendiamoci Andiamoci questo Alla E sono uguali per l'altro Tra l'altro Quindi per questo video è tutto Se il video vi è piaciuto lasciate un mi piace E se volete iscriviti Ci vediamo alla prossima parte del Waflug di The Last of Us Ciao